Ciao Anna, il nostro viaggio sta per cominciare. A partire da oggi sarai a tutti gli effetti mia moglie, così come io tu marito. Ma ci pensi? Io ancora stento a crederci. Ho scelto te, cinque anni fa, quel famoso 27 novembre 2016. Chi l'avrebbe mai detto? Così diversi, ma con tanta voglia di scoprirsi. Ma ora che sei qui davanti a me, bellissima, stupenda, così bella, il mio cuore sta impazzendo di gioia. Ora finalmente questo sogno si è avverato. Sin dal primo istante che incrociai il tuo sguardo, capii subito che tra noi ci sarebbe stato qualcosa, ma qualcosa di grande. Ho scelto te, quel maledetto 4 febbraio, che ha messo a dura prova la nostra felicità, che fino a quel momento era inattaccabile. Sei la donna della mia vita, e continuerò a dirlo, e a dimostrare l'amore che provo per te. Ci siamo detti ti amo mentre facevamo l'amore. Lo stiamo dicendo ora, qui davanti a tutti, e ce lo diremo quando i nostri corpi ormai saranno da buttare. E sono qui ora, oggi, nel nostro giorno. Scelgo te, ancora te, i tuoi sorrisi, i tuoi occhi che ridono, quegli occhi che ho imparato all'inizio. Scelgo di ascoltarti ogni giorno, perché so che con me superi le tue paranoie e le tue insicurezze. Scelgo di farti ridere anche facendo te il sorlete. Scelgo te, perché compriti me. Ti amo. Ti amo, amore mio, e mi sento davvero opportunato ad aver incontrato te. Un giorno ho preso un foglio per scriverti una canzone, ma alla fine questo foglio è diventata la promessa di matrimonio. Una promessa che vale per sempre. Una promessa d'amore. Se vuoi, chiamo la poesia. Ti amo. Grazie. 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti